Guardati la mano. Adesso. Sembra solida, vero? Sembra ferma. Ma è una bugia. Se potessimo accendere i nostri occhi come microscopi ultrapotenti, vedresti il caos. Miliardi di particelle che vibrano, danzano, si scontrano. Non c'è nulla di fermo nel tuo corpo. Sei una tempesta di energia tenuta insieme da forze invisibili. Scendiamo più a fondo. Superiamo le cellule, superiamo il DNA. Arriviamo al mattone fondamentale di tutto ciò che esiste. L'atomo. Per decenni lo abbiamo disegnato come un piccolo sistema solare. Palline che girano intorno a un centro. Dimentica quel disegno. La realtà è molto più strana. È una nuvola, una nebbia di probabilità. Ecco la cosa che ti farà girare la testa. L'atomo è quasi completamente vuoto. Immagina una cattedrale enorme. Metti una capocchia di spillo al centro esatto. Quello è il nucleo. Gli elettroni sono granelli di polvere che orbitano fuori dalle mura della cattedrale. Tutto il resto? Vuoto, silenzio, spazio. Tu sei fatto al 99,9% di vuoto. Ma questo vuoto non è inutile, è vivo. Al centro, nel nucleo, protoni e neutroni sono legati da una forza mostruosa. Se provassi a rompere questo legame, libereresti l'energia delle stelle. È ironico, non trovi? La cosa più piccola dell'universo custodisce la forza più grande. E tutto questo accade dentro la punta del tuo dito, in questo istante. Se andassimo ancora più a fondo, alcuni fisici dicono che troveremmo delle stringhe, piccoli anelli di energia che vibrano come corde di violino. Ogni nota è una particella diversa. Una nota crea un elettrone, un'altra crea un quark. L'universo intero, alla base, potrebbe essere solo musica, una sinfonia silenziosa che suona la realtà. Ora, facciamo il contrario. Tiriamo la testa fuori dall'acqua, lasciamo il microscopico, allontaniamoci, via dall'atomo, via dalla molecola, via dalla Terra. Andiamo dove il vuoto diventa buio, dove le distanze non si misurano in millimetri, ma in anni di viaggio della luce. Eccoci, il nostro Sole. Una palla di fuoco così grande che potresti metterci dentro 1.000.000 di terre. Eppure, rispetto a ciò che c'è là fuori, è solo un granello di sabbia. Guarda come i pianeti danzano attorno a lui. Ti ricorda qualcosa? Un nucleo centrale. Cose che girano intorno. L'atomo e il sistema solare sono rime di una stessa poesia. Allarghiamo ancora l'inquadratura. Benvenuti nella Via Lattea, la nostra città, 100 miliardi di stelle, ognuna con i suoi pianeti, le sue storie, forse le sue vite. È un vortice di luce che ruota lentamente. Se guardi bene, vedi che anche qui c'è tantissimo spazio vuoto. Tra una stella e l'altra c'è un abisso di nulla. Cosa tiene insieme questa giostra impazzita? Al centro della galassia c'è un mostro, un buco nero supermassiccio, Sagittarius A**. Ha una massa di 4 milioni di soli schiacciati in un punto. È l'occhio del ciclone. Tutto ruota attorno a lui, prigioniero della sua gravità. È il nucleo del nostro atomo galattico. E se facessimo l'ultimo passo indietro? Se guardassimo l'universo intero, come in una mappa? Le galassie non sono sparse a caso. Formano dei fili, dei nodi. È una ragnatela di luce che si estende all'infinito. La chiamiamo rete cosmica. È la struttura più grande che conosciamo. Ma c'è un problema. La materia che vediamo, le stelle, il gas, è solo il 5%. Tutto il resto è invisibile. Materia oscura, energia oscura. È lo scheletro invisibile che tiene in piedi l'universo. Senza di essa, le galassie si disperderebbero come fumo al vento. È il fantasma nella macchina. Pensa a questo. Siamo su una piccola roccia che gira intorno a una stella media, in una galassia periferica, in un universo vasto e per lo più vuoto. Fa paura? Forse. Ma aspetta.
C'è una sorpresa. Qualcosa che collega tutto questo a te in modo intimo. Guarda questa immagine a sinistra. È una simulazione della rete cosmica. Miliardi di anni luce di diametro. Ora guarda a destra. Questa è una sezione di cervello di un topo. Pochi millimetri. Le vedi? Sono identiche. I nodi, le connessioni, i filamenti. L'universo assomiglia in modo inquietante a un cervello. Non è solo pareidolia. Non è il nostro cervello che vede facce nelle nuvole. Gli scienziati hanno analizzato la matematica dietro queste due strutture. La complessità, il modo in cui i nodi si collegano, è statisticamente simile. Come sopra, così sotto. La natura usa lo stesso manuale di istruzioni, sia per costruire un pensiero che per costruire una galassia. Questa idea è potente. Se l'universo ha la struttura di un cervello, noi cosa siamo? Forse siamo i pensieri dell'universo. Siamo il modo in cui il cosmo conosce se stesso. I tuoi occhi non sono solo tuoi, sono gli occhi che l'universo ha aperto dopo 14 miliardi di anni di sonno. Torniamo all'atomo dell'inizio. Quell'atomo è stato creato nel cuore di una stella morente. Il carbonio nei tuoi muscoli, il ferro nel tuo sangue, l'ossigeno nei tuoi polmoni. Tutto cucinato in un forno nucleare spaziale che è esploso miliardi di anni fa. Non vieni dall'universo. Tu sei l'universo. È il mistero finale. La materia morta, gli atomi stupidi che non sanno di esistere, si mettono insieme in un modo così complesso da svegliarsi, da dire io sono. La coscienza è il miracolo che accade quando la complessità raggiunge il punto critico. Dall'atomo, alla cellula, al cervello, alla galassia. Quindi, la prossima volta che ti senti piccolo sotto il cielo stellato, ricordati questo. La complessità dentro la tua testa è pari alla maestosità sopra la tua testa. C'è più attività nelle tue sinapsi in un secondo che in 1000 anni di orbite planetarie. Sei un ponte. Sei il punto di incontro tra l'infinitamente piccolo e l'infinitamente grande. Siamo partiti dalla mano. Siamo finiti ai confini del cosmo e abbiamo scoperto che il viaggio è un cerchio. Le leggi che governano gli elettroni governano le galassie. Il vuoto che c'è nell'atomo è lo stesso vuoto tra le stelle. Non siamo separati. Siamo intessuti nella stessa tela. Non sei solo polvere di stelle. Sei polvere di stelle che ha imparato ad amare, a sognare, a esplorare. Sei l'universo che si guarda allo specchio e sorride. Resta curioso. Guarda in alto. Guarda dentro di te. Perché alla fine è la stessa identica direzione. Se questo viaggio ti ha fatto girare la testa, iscriviti a Renderium. Qui trasformiamo la scienza in magia visiva. Scrivi nei commenti, ti senti più un atomo o una galassia? Alla prossima esplorazione.